Com'è Venezia vista dal cielo? La risposta la danno il fotografo veneziano Riccardo Reuter Rigoni e i 32 testi di Deborah Gusson che accompagnano gli scatti nel loro ultimo lavoro. Sta in 165 fotografie aeree della laguna di Venezia, Venezia e le sue isole, e non solo appunto fotografie ma anche testi curati da Deborah su riguardo alle isole. Allora sono dei testi storici, una lettura approfondita ma non pesante e adatto a qualsiasi tipo di pubblico. Il libro si chiama Venezia vista dal cielo perché appunto parla non solo della città di Venezia ma anche di tutte le isole che compongono la laguna. Sono tutte quante foto realizzate a bordo di elicotteri, non sono foto aeree realizzate da drone, e fotografare dal vivo è un'emozione enorme perché si entra in contatto con la città. Dietro la fotografia c'è l'emozione anche di chi la sta scattando, in questo caso io, ma la laguna è sempre qualcosa da scoprire. Un libro pubblicato in 5 lingue. In 5 edizioni diverse in italiano, inglese, francese, tedesco e spagnolo, e sarà diffuso non solo in Europa ma anche in Nord America e nei paesi dell'America Latina, e sarà comunque reperibile in tutto il mondo. Ci è voluto molto tempo per appunto raccontare in maniera sintetica ma precisa quello che è il complesso lagunare con tutte le sue isole, perché appunto Venezia non è mai una realtà a sé stante ma comunica continuamente nella storia e nel tempo con tutti questi suoi, diciamo, satelliti che la circondano.